Carmichael, Bill Austin, and Harry Bright. Good luck. Rovistavo dentro dei vecchi bauli e guardate cosa ho trovato. Il diario dell'anno in cui mia madre è rimasta incinta di me. Sofia! Ascoltate, 7 luglio, che nottata! Non lo so se voglio sentire. Io sì. Sam mi ha portato in barca sull'isoletta. Abbiamo ballato sulla spiaggia. Ci siamo baciati sulla spiaggia. E puntini, puntini, puntini. Cosa? Puntini, puntini, puntini. E questo è quello che facevano ai vecchi tempi. Davvero? Eh sì! E così questo Sam è tuo padre, eh? Beh, non lo so, ma qui il mistero si infittisce. In tutto questo tempo Sam ha detto di amarmi. E invece ora ha detto che è fidanzato e sta tornando a casa a sposarsi. Io non lo rivedrò mai più. Povera donna. 4 agosto, che nottata. Bill ha noleggiato un motoscafo ed io l'ho portato sull'isoletta. Bill? Sofia, aspetta. Che vuol dire? Anche se penso ancora moltissimo a Sam, Bill è così simpatico, mi sembra un tipo divertente. Da cosa nasce cosa e... puntini, puntini, puntini. 11 agosto, è riapparso per incanto, così gli ho detto che gli avrei fatto vedere l'isoletta e... puntini, puntini, puntini! Sì! Honey, honey, touch me, baby. Honey, honey. Honey, honey, hold me, baby. Honey, honey. You look like a movie star. And I love just who you are. Funny to say the least. You're a doggone beast. Oh, ragazze, mia mamma non deve sapere niente. Ho 24 ore per ritrovare il mio vero padre, ok? Ma benvenute ragazze! Buongiorno, nonna! Allora, arriva il grande giorno! Sì, troppo giovane! Io, alla vostra età, sapete come mi divertivo? Lo sappiamo, lo sappiamo! Honey, honey, how you thrill me. Honey, honey. Honey, honey, nearly kill me. Honey, honey. I heard about you before. I wanted to know some more. Now I'm about to see what you mean to me. Dai, vieni qua, bell'uomo! Non tentarmi, domani mi sposo. E allora, hai le prove del vestito? Ah, sì? Ah sì, eh? E se fosse per te, ti sposeresti in fretta e furia, in jeans e in maglietta e tutto innaffiato da birra. Mi fai sembrare così poco romantico. Sto anche risparmiando i soldi per un viaggio. Ma quale viaggio? Non andiamo da nessuna parte! Senti, Sky, ora vai, eh? Siamo molto occupati.
fate, su? Devo solo prendere delle cose per stasera. Per Radio al celibato? Sì, si va a pesca e poi baldoria. Un po' di baldoria fra uomini, vero? Ovviamente solo uomini. Sei sicuro? Certo che sì, non ti Lo- tradirei mai, lo sai. Oh, che carino! Honey, honey, how he thrills me. Honey, honey. Bisognerebbe portare una bombola d'ossigeno. Ma perché mi sono messi i tacchi a spillo? Ossigeno! Ossigeno! Ma guardate, guardate che ha portato in riva la marea! Ma guardatele! Ma come stai bene? Che meraviglia! Ma sei fantastico! Sei tu quella fantastica, baby! Mi sembri una vecchia hippie. E quelle? Sono nuove? Ma certo, cara, il mio terzo marito! La faccia! Sarà meraviglioso dormire di giorno E divertirsi di notte! Ma dimmi una cosa, donna. Ci sono uomini in questo matrimonio, vero? greci galanti. Finanziariamente attraenti! Ne arriva il quarto marito! Sì. E quando è che i colombini lasciano il nido? Guarda, non lo so. Oggi, domani, dopodomani. Ancora non hanno deciso. Per me, Sophie ancora non è decisa per il matrimonio, ragazzi. Ma tu vorresti che se ne andasse? No! Assolutamente! Zia Rosy! Eccola! Ciao Sofia Sheridan, ogni volta che ti vedo diventi sempre più bella. E scommetto che non ti ricordi di me, cara! Con tutte le plastiche che ti sei fatta. Ma sì che mi ricordo di te, zia Tania. Non sei cambiata per niente. Ma fatti guardare, tale madre e tale figlia. No, cara, se mi assomigliassi almeno un po', non si sposerebbe a 20 anni. O non si sposerebbe affatto? Infatti, era meglio. Forza ragazze, va, vi preparo la stanza. Ve lo dico subito, il cesso non funziona. La porta è scassata, la chiave non c'è, il tetto sta cadendo a pezzi. L'unica sana qui sono io. Sistemo tutto. Smonto, monto. Che cosa vi dico ragazze? Se avessi un po' di soldi. Scusami un attimo, donna, ma so che farai una fortuna col web di Sky, ma fino ad allora ce la farai a campare? Ma guarda Tania, dicono che c'è un tesoro qui in Grecia, una sorgente, e spero che al più presto mi esplodi sulla testa e mi arrivano tanti di quei soldi che posso ristrutturare questo hotel perché il mutuo mi sta strozzando. Ti serve un prestito? Magari è troppo. Vuoi un uomo? Magari un uomo vero? Difficile trovarlo con le palle. Voglio soldi, money. I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay. Ain't it sad? And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. In my dreams, I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd fool around and have a ball. Must be funny in a rich man's world. Money, always sunny in a rich man's world. Oh, all the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. It's a rich man's world. Salve, posso esservi utile? Certo, io sono Bill Anderson. Io sono Harry Bright. Ciao Michael, ci stavate aspettando. Oh, mio!
Dio, sì! Ma tu non sarai la figlia di Donna! Il volto mi sembra familiare. Per caso sei Sofia? Sì, è il mio nome. Cioè- Chiamo così? Quindi tu sei... Sofia, la figlia di Donna, che sta per sposarsi. Possiamo vedere Donna adesso? No. Lei non sa che ho mandato io gli inviti e non deve sapere niente, ok? Nulla. Ma un momento, Sophie, io non posso restare qui. Oh, L'ultima mio volta Dio! che ti ho visto mia mamma mi ha detto che... I was cheated by you, and I think you know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I should not have let you go. I was angry inside when I knew we were through. I can't count all the times I've cried over you. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I should not have let you go. Donna! Lo sai che le tue entrate sono state sempre le più forti? Harry? Sam! Cosa diavolo ci fate qui nel mio albergo? Donna, io sto scrivendo un articolo di viaggio. Io sono qui per una vacanza avventuriera. Ed io ho fatto solo un salto per dirti... Ciao. Ma vai, va! Allora, adesso prendere subito le valigie e andare fuori alle... ok, il mio hotel è chiuso, cioè è pieno, e domani c'è il matrimonio di dell'amica di mia figlia. Oh, non sono fatti i vostri. Prendere le valigie, andare! Donna, eri abituato alla vita spartana e lui...
Io sono un tipo molto avventuroso. Sì, certo, lei è avventurosa, avventurosa. E tu, Sam? E io ho fatto un salto per vedere l'isola. Sai quanto ci sono affezionato? Certo che lo so. Senti, noleggi una barca in questo istante? Prende le valigie, smammare all'istante! Donna! Cosa c'è? È bello rivederti! Ehi, bella bonazza! Ma cuccia cioccolatino, potrei essere tua madre. O tua nonna? Madre nonna, sempre buona sei. Con questo drink ti faccio sviluppare tutte le pipille. Le papille, tesoro. Ma a proposito, quanti anni hai? 36. 36. Ma vai a far la nanna. Poppante. Quanto a me? You're so hot, teasing me. So you're blue, but I can't take a chance on a kid like you. It's something I couldn't do. There's that look in your eyes. I can read in your face that your feelings are driving you wild. Oh, but boy, you're only a child. Well, I can dance with you, honey, if you think it's funny. Dance your mouth and know that you're out. And I can chat with you, baby, flirt a little, maybe. Dance your mouth and know that you're out. And I can chat with you, baby, flirt a little, maybe. Dance your mouth and know that you're out. Dance your mouth and know that you're out. Dance your mouth and know that you're out. Brava Tania, è così che si fa. Li hai stesi tutti. Certo, cara, noi siamo le migliori ragazze. Oddio, avete visto Sophie? Dov'è mia figlia? Deve essere andata alla spiaggia. Dove? Oh no! Cosa è successo, donna? Chiquitita, tell me what's wrong. I have never seen such sorrow in your eyes, and the wedding is tomorrow. How I hate to see you like this. There is no way you can deny it. I can see that you're oh so sad, so quiet. Chiquitita, you and I know how the heartaches come and they go, and the stars they're leaving. You'll be dancing once again, and the pain will end. You'll have no time for grieving. Chiquitita, you and I cry.
donna Sheridan, che ragazza frivola! Ma senti che ha parlato, Tony ha 3 mariti! Ma perché non ce l'hai detto? Ma non lo so neanche io, non sono mica una sensitiva! Ma loro sanno dell'esistenza di Sophie? Ma cosa sanno? Cosa sanno? Non sono mica dei sensitivi neanche loro! Ah, Sophie non lo deve scoprire! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Donna, non ti disperare! A tutto c'è rimedio! Dai, non possiamo vederti così! Già, che fine ha fatto la nostra donna? L'anima delle feste, la cica suprema del rock! Non ho più l'età per queste cose! Ma non dirmi che sei cresciuta! Certo, sono fatta vecchia! Cresci veramente, bambina! E che crepino tutti se magari. non sanno stare al gioco! Già! Ah, che crepino tutti! E andiamo inizio alle nostre serate! Ok ragazze, tutti maschi per noi! Vestiti, tacchi, parrucco, trucco! Andiamo tutti! Andiamo! Tua madre ci ha sfrattato, così noi togliamo il disturbo. Sì, scusa, ma donna ha dato proprio i numeri quando ci ha visti. Dai, è solo che è un po' fuori di testa ed è stressata per la cerimonia. Si vede pure. Se domani ci saremo al tuo matrimonio, impazzirà ancora di più. Ma no! E poi c'è anche l'addio al celibato di Sky, non potete mancare! Dai, dai, per oh. favore, venite, per favore! Sky, dove sei stato? È tutto il pomeriggio che arriva gente! Scusami amore, ero in giro per l'isola. Ti ricordo che c'è il mio addio al celibato, la mia ultima notte di libertà. Ma
La mia ultima notte prima della più grande avventura di tutta la mia vita. Senti, Sky, ti ricordi che ti avevo parlato che volevo trovare mio padre? Sophie, basta, ne abbiamo parlato 1.000.000 di volte, non ti serve un padre, hai già una famiglia. E tu non mi lascerai mai, Ma vero? stai scherzando? Amore mio, tu hai sconvolto la mia esistenza. Però ora lasciano gli uomini alla nostra festa. E va bene.